Noi abbiamo un affetto smodato per il fiume. Per noi il Po è vita. Al mattino, se io al mattino dico a mia moglie vado a fare un giro, se lei mi vuole trovare, sa dove trova, mi trova sul fiume. Perché è così. Noi siamo nati col rumore dell'acqua nelle orecchie, è vero. Viviamo col rumore dell'acqua nelle orecchie, al punto che noi, e lo dico un po' da spavaldo, quando il fiume aumenta, dal rumore noi capiamo se l'acqua aumenta, ma a un chilometro di distanza. Sì, è così, non ce n'è. Chi vive sul fiume è così, non conosce tante altre cose, però. La vita del fiume la conosce e la conosce bene. Non abbiamo, se noi diciamo, noi dei mezzi, noi diciamo, non, ma no, che questa piena sta mollando, non aumenterà più. Mica ci sbagliamo. Noi abbiamo vissuto del fiume, per questo lo odiamo un pochino, ma lo amiamo di più. Forse è giusto così. Sì, dai. Uno dei divertimenti nostri, che poi era anche da considerare un pochino, perché li portavamo a casa sti pesci e poi si mangiavano. Quando eravamo bambini, quando i pesci erano in frega sulle rapide, ci mettevamo seduti dentro, tanto l'acqua lì era bassa, schiena alla corrente, gambe larghe, fermi, i pesci andavano in frega, ci venivano nelle mani, perché risalivano la corrente e le acchiappavamo un po' come fanno gli orsi quando pescano i cosi, no? Così, e poi sacchetto dietro la schiena, prendevamo i pesci dentro il sacchetto, si tenevano vivi quei 6 o 7 o 8 pesci, poi si portavano a casa. Niente di straordinario, però era uno dei motivi di divertirsi e portarsi a casa qualcosa così, per portarla a casa per mangiarle una volta, no? Che pesci c'è? Adesso non ci sono più, ma quando c'erano c'era tutto il pesce, che poteva essere dall'anguilla alla tinca, che io lo considero il miglior pesce d'acqua dolce, parlo di fiume, non di sui montagna. Cavedano, scardole, botte, lucci, carpe, tutto c'era, tutto il pesce da fiume nel Po c'era ed era buono perché era pulito. Adesso sembra solo pulito, ma non lo è, perché adesso il fiume è morto ormai, da San Mauro a Chivasso è morto, non c'è niente altro, non si può più, non esiste più, non c'è l'acqua, basta, altro non c'è.